Ed eccoci qui tornati al nostro consueto appuntamento con il Memento, che questa sera, come dicevamo prima della pubblicità, dedichiamo, quest'oggi Armando li dedichiamo ai migranti, a quelli che sono presenti nel nostro territorio. La scorsa settimana abbiamo parlato degli italiani che sono andati all'estero, che sono morti in miniera, e oggi affrontiamo un tema di cui si discute da tanto tempo, quello del caporalato, e in particolare facciamo riferimento a un grave fatto di cronaca che è avvenuto nelle ultime settimane con la morte appunto di un lavoratore indiano. Sì, lo prendiamo come esempio, perché è come esempio di accoglienza. Siccome ci riempiamo la bocca e le pagine dei giornali che noi accogliamo, che tipo di accoglienza poi si traduce non solo il ricevere le persone e dargli da mangiare per un anno, per 3 mesi, piuttosto che... ma effettivamente poi che fine fanno queste persone? Gli viene riconosciuta una dignità di essere presenti sul territorio, quantomeno di poter partecipare alla vita civile dell'Italia, oppure vengono solamente sfruttati? E questo appunto è l'esempio che noi portiamo oggi per capire che questo è quello che emerge, che è una cosa terribile, ma sotto sotto poi di sfruttamento ce n'è una montagna. Certo. E con questo abbiamo un nostro ospite. Certo, che presento a voi che siete a casa. Abbiamo con noi Giuseppe Caramazza, buonasera. Buonasera. Giuseppe è un collega, un giornalista, è stato direttore della rivista Nigrizia, è anche un missionario comboniano, e con te vogliamo affrontare questo tema, il tema della migrazione, di cui ci siamo occupati più volte, per mettere nuovamente in evidenza quella che è una condizione che tante volte non si vuol vedere e che risulta quasi invisibile. Sì, quella della migrazione è una realtà molto importante che va avanti ormai da decenni, perché sembra che sia una cosa di adesso, ma prima di tutto la storia dell'umanità è una storia di migrazioni. Per quanto riguarda l'Italia, almeno 40 anni che noi riceviamo persone dall'Africa, ma anche dall'Asia. E questa viene meno compresa perché molte di queste persone di origine asiatica si nascondono meglio, diciamo, all'interno della popolazione. È più facile vedere una persona di origine africana. E va notato che il flusso non è aumentato come vogliono farci credere, ma ci sono flussi abbastanza costanti e in certi casi è calato. E però c'è questa paura che viene instillata da alcune forze politiche e si fa leva sulla paura delle persone e sull'ignoranza della gente che non conosce il diverso che viene in mezzo a noi. Certo, allora abbiamo preparato un servizio che riassume un po' quello che è avvenuto in queste ultime settimane, che fa riferimento appunto alla morte di questo lavoratore indiano. Vediamo. In una cassetta per la frutta c'era il braccio di Satnam Singh ed era stata lasciata in mezzo ai secchi dell'immondizia. Lui lo hanno lasciato un po' più distante. Satnam Singh era un lavoratore indiano che lavorava a Borgo Santa Maria, a Latina, rimasto mutilato da un macchinario agricolo che gli ha strappato il braccio per poi essere scaricato per strada. Per 90 minuti è rimasto così fino all'arrivo dei soccorsi. Morirà 48 ore più tardi all'ospedale San Camillo di Roma. Un invisibile che diventa visibile solo dopo la sua morte. Questo era Satnam Singh, il 31enne indiano arrivato in Italia con la voglia di lavorare e provvedere al sostentamento suo e della sua famiglia. E quello che colpisce di questa tragedia è la disumanità che la vicenda ci mostra. La crudeltà di chi lo ha abbandonato senza prestare soccorso denotano l'indifferenza dei caporali, di quegli agricoltori che sfruttano la forza lavoro, insensibili al disagio e alle condizioni estreme di lavoro a cui vengono sottoposti i tantissimi immigrati. Quanto accaduto non è un fatto nuovo e nemmeno isolato, perché sono ancora tante le imprese agricole che sfruttano la debolezza di chi è alla ricerca di un lavoro, non per vivere ma per sopravvivere. Sono persone che vengono considerate però solo braccia da sfruttare. Ha commesso una leggerezza costata cara a tutti, così in un'intervista Renzo Lovato, titolare dell'azienda agricola, facendo riferimento all'incidente di Satnam Singh.
Quindi era stato Satnam a commettere una leggerezza che era costata cara a tutti, colpa della vittima, quindi colpevole di aver perso la vita e anche di aver creato scompiglio. Ad essere indagato per omicidio colposo e omissione di soccorso è il figlio di Lovato, Antonello, ma si è scoperto che anche lui, il titolare, è indagato dal 2019 per caporalato. La manodopera veniva recuperata attraverso un caporale indiano. L'azienda agricola si avvantaggiava con lo sfruttamento dei braccianti, paghe da fame, 4 euro l'ora, per un lavoro di ben oltre 8 ore al giorno, senza pause, senza bagni o acqua corrente. Trasportati al lavoro, ammucchiati su mezzi di trasporto insicuri, a fine mese la paga non arriva a 200 euro. E del resto che diritti hanno questi immigrati? Sono irregolari, senza permesso di soggiorno, lavorano in nero e sono sfruttati, ricattati, violentati nel viaggio per arrivare e anche dopo qui nella civile Italia. Da irregolari poi non possono fare altro che spacciare o accettare lavori da schiavi, mentre si spendono miliardi per respingerli nei loro paesi da dove sono partiti o per deportarli nei famosi centri in Albania. Il vostro non è un paese buono, così ha detto Soni, la compagna di 26 anni di Satnam, che con lui era arrivata in Italia dall'India e che con lui condivideva sogni e speranze di una vita migliore. Sogni che sono svaniti in 48 ore di agonia. La famiglia di Satnam, secondo la comunità indiana di Latina, ora dovrà anche fronteggiare il debito accumulato con i trafficanti di uomini che lo hanno portato in Italia. Perché c'è un traffico, perché chi arriva deve pagare prima ed si indebita, poi con il lavoro forse riuscirà a liberarsi. Prego. Sì, io non conosco tutta la tratta, ma so che la parte africana, ad esempio dalla parte dell'Africa occidentale, molti devono pagare dei pedaggi per poter passare, ad esempio venendo dalla Nigeria fino alla costa mediterranea, per passare i singoli paesi ci sono dei gruppi, diciamo delle piccole mafie locali che chiedono il costo, un pedaggio. E così poi per attraversare in questi barconi insicuri, per attraversare il Mediterraneo, per giungere in Spagna o in Italia, devono pagare costi molto alti. Inoltre c'è il rischio di essere rapiti da alcuni gruppi, questo succede sia in Africa che in Asia, nella penisola del Sinai, e queste persone chiamano le famiglie nei paesi di origine e dicono o pagate tanto, 2.000 euro, 3.000 euro, o noi uccidiamo la persona. E dunque di tutte le persone che partono non è la maggioranza che arriva e tutti devono comunque spendere molti soldi o pagare con la vita. È possibile che ci sia veramente un controllo? Io penso una cosa, che se tutti gli immigranti, regolari o irregolari, venisse dato un documento di riconoscimento, gli potrebbe dare anche un minimo di dignità e la possibilità anche di non nascondersi, perché questo fatto che l'Italia non riconosce e abbiamo un sacco di migranti che sono ignoti, questo determina proprio questo sfruttamento, agevola lo sfruttamento e quindi questi non potranno mai andare dai carabinieri e dire mi stanno sfruttando o in questura oppure dal sindaco dire io sono sfruttato. Voglio lavorare, ma voglio lavorare con un minimo di possibilità di sopravvivenza. Prego. È chiaro che se noi dessimo la possibilità a queste persone di giungere in Italia in maniera legale, prima di tutto costerebbe molto meno a loro ma anche a noi. Di fatto però le nostre ambasciate non rilasciano visti per lavoro e dunque almeno questo quanto so che succede in Africa. Le posso garantire non ufficialmente, ufficiosamente sì. Ufficiosamente forse. Sì. Poi qui in Italia ne ho documentazione. Ci sarebbe lavoro per queste persone. Certo. Mancano migliaia di posti di lavoro che gli italiani non vogliono più occupare. Certo. E l'abbiamo visto nel servizio. E queste persone sono in nero, non risultano, ma di fatto lavorano, c'è il lavoro. E io conosco alcune aziende agricole nel Veronese che mi dicono noi vorremmo prendere persone ma questi che vengono senza documenti non possiamo prenderli se no rischiamo. Certo. E ci ritroviamo a non poter far fronte al lavoro che abbiamo
è disponibile. Quindi incrementiamo praticamente la delinquenza. La delinquenza non credo, c'è un libro uscito Non poco tanto queste persone che siano dei delinquenti, quanto invece lo sfruttamento. Lo sfruttamento c'è senz'altro, e però da sottolineare questo, c'è un libro di Allievi, che è un insegnante padovano, pubblicato l'anno scorso, in cui dimostra che non c'è una criminalità più alta tra gli immigranti, anche quelli irregolari. Sono più presenti semplicemente perché quando vengono presi non hanno le carte, non possono neanche beneficiare di quegli sconti di pena che un italiano invece ha. Certo. Quindi quale soluzione suggerisce? Bisogna che qualche governo italiano, in particolare questo perché siamo in una fase di questo genere, prenda dei provvedimenti, ma soprattutto ritengo non tanto i campi di raccolta, come si sta facendo o si spera di fare, quanto invece proprio di riconoscimento dell'individuo, perché il riconoscere l'individuo, dargli un nome, un cognome e dargli anche un po' di dignità. Questo è chiaro, occorre dare la possibilità a queste persone di vivere legalmente, di lavorare, pagare le tasse, accedere ai servizi sociali, permettere che i loro figli si inseriscano nel tessuto sociale qui italiano, e l'abbiamo visto anche ultimamente ai campionati di atletica. Le squadre che ha vinto era più nera che bianca, sono italiani chiaramente anche loro. Quanti altri giovani nati qui in Italia non hanno la possibilità di partecipare pienamente alla vita sociale perché non possono ricevere la cittadinanza? Anche questo è un fatto. E io sono sicuro che la maggioranza degli immigrati che viene qui in Italia e vuole rimanere, vuole anche lavorare sodo. Questo l'abbiamo visto in molti paesi di immigrazione. L'immigrato si dà da fare, vuole costruire un futuro, e chi è di seconda generazione, anche lui o lei, vogliono essere parte della società e assorbire la cultura. Adesso io aprirei però un piccolo, un piccolo argomento a favore dell'agricoltura, perché l'agricoltore lavora, rischia molto. Se un anno il raccolto va male deve stare 24 mesi senza risorse, quindi è uno dei lavori più complicati da sempre. Però il prodotto che coltiva non viene remunerato sufficientemente. Il grande business lo fanno la distribuzione. È lì che il delta, cioè comprano il prodotto agricolo un mese prima e un mese dopo hanno già ricavato l'utile e va a bilancio. Un contadino quando semina deve aspettare un anno per poter poi raccogliere sperando che vada tutto bene. Allora c'è una equità anche nei confronti dell'agricoltura, perché se l'agricoltore prendesse qualcosa di più, certamente non sarebbe indotto a sfruttare a questo livello i migranti. Questo è senz'altro vero, ma è anche vero che ci sono moltissime aziende che lavorano legalmente e che lo stesso non possono prendere operai proprio perché non hanno una legalità e guadagnano. È vero che l'agricoltura ha sempre una questione, lo vediamo adesso in queste settimane, la situazione meteorologica non aiuta e dunque ci sono delle perdite, ma l'agricoltore sa anche questo e si prepara. È chiaro poi che il piccolo agricoltore viene colpito maggiormente, ma le grandi aziende agricole hanno sempre modo di un po' assorbire i momenti difficili. Se noi avessimo una forza lavoro disponibile per l'agricoltura, e molti di questi immigrati sono disponibili a questo, l'agricoltura crescerebbe anche di qualità, perché tanti prodotti che in Italia noi facciamo ormai si sta passando al lavoro tutto a macchina, ma quando viene fatto a mano è molto migliore di qualità. Certo. E dunque anche raggiunge dei prezzi migliori sul mercato. Certamente, ma contro l'agricoltura italiana noi abbiamo un altro fattore,
e che li costringe appunto anche a fare, e questo non giustifica nessun reato, nessun sfruttamento, ma abbiamo un'importazione dei prodotti dove in altri paesi, Africa, Spagna, piuttosto che Turchia, eccetera, producono a prezzi infinitamente più bassi. Di conseguenza, quando arrivano sul mercato, i prodotti italiani costano troppo e quindi non hanno possibilità di hanno un competitor. Allora qui l'Europa dovrebbe mettere una saracinesca: prima difendiamo la nostra agricoltura, poi se è necessario, per carità, ben venga anche tutto il resto. E questa è una delle cose, è una catena, una attaccata all'altra, un anello attaccato all'altro, lo sfruttamento che abbiamo parlato dei migranti, diciamo, indiretto sfruttamento degli agricoltori, e invece chi specula, e queste sono le grandi, diciamo, compagnie di distribuzione, che specula comprando in altri paesi dove lo sfruttamento delle persone è peggiore ancora del nostro, e allora possono fare dei prezzi ancora più bassi. Allora se vogliamo creare equità dobbiamo creare delle regole, giusto? Senz'altro, ma qui ci sta di mezzo anche il governo italiano, che deve creare quelle regole e i controlli che permettono, si chiama, di stabilizzare il mercato. E riguardo ai controlli, io ho portato questo titolo che ho letto sul Sole 24 Ore, dunque un quotidiano di economia abbastanza conosciuto. Dice in latina: il dottore di Singh indagato da 5 anni per caporalato. Ora io mi domando com'è possibile indagare qualcuno di caporalato per 5 anni, quanto basterebbe poche settimane per dimostrare che c'è il caporalato. Certo. E dunque adesso il governo è tutto in piedi contro queste cose, però bisogna dire che negli ultimi anni non c'è stato un controllo, non c'è stata una vera attenzione nei confronti di chi viene sfruttato in questa maniera. Certo. E in particolare non è soltanto frutto, verdura, cose di questo genere, ma in particolare c'è anche il grano, dove sono arrivati in Italia milioni di tonnellate di grano a prezzo estremamente basso, più della metà di quello che è il costo di mercato, perché c'è una guerra in corso in Ucraina e di conseguenza anche questo aiuta lo sfruttamento delle persone, ma soprattutto dell'agricoltura italiana. Grazie. Prego. Allora grazie a Giuseppe Caramazza per essere stato qui con noi, ma ci ritroveremo presto per tornare a parlare in particolare di Africa. Per voi telespettatori invece abbiamo un piccolo break pubblicitario e poi ci rivediamo per affrontare l'ultima parte di questa trasmissione, che questa sera è dedicata alla tragedia di Ustica. Tra poco.